Il 5 maggio di Alessandro Manzoni. Ehi fu, siccome è immobile, dato il mortal sospiro, stette la spoglia immemore, orba di tanto spiro. Così, percosse attonita, la terra al nunzio sta, muta, pensando all'ultima ora dell'uom fatale, ne sa quando una simile orma di pie mortale la sua cruenta polvere a calpestar verrà. Lui, folgorante in solio, vide il mio genio e tacque, quando convece assidua cadde, risorse, giacque. Di mille voci al sonito mista la sua non ha, vergine di servo encomio e di codardo oltraggio. Sorge or commosso al subito sparir di tanto raggio e scioglie all'urna un cantico che forse non morrà. Dalle Alpi alle piramidi, dal Manzanar al Reno, di quel securo il fulmine Etnea dietro al baleno, scoppiò da Scilla Altana e dall'uno all'altro mar, fu vera gloria ai posteri. L'ardua sentenza, noi chiniamo la fronte al massimo fattor che volle in lui del creator suo spirito più vasta orma stampar. La procellosa e trepida gioia di un gran disegno, l'ansia d'un cor che indocile serve, pensando al regno, e il giunge, e tiene un premio che era follia sperar. Tutto ei provò, la gloria maggior dopo il periglio, la fuga, la vittoria, la regge e il triste siglio, due volte nella polvere, due volte sull'altar. Ehi, si nomò. Due secoli l'un contro l'altro armati, sommessi a lui, si volsero, come aspettando il fato. Ehi fe silenzio ed arbitro si assise in mezzo a loro. Sparve. Ed i nell'ozio chiuse in sì breve sponda, segno d'immensa invidia e di pietà profonda, di inestinguibile odio e d'indomato amor, come sul capo al naufrago l'onda s'avvolve e pesa, l'onda su cui del misero alta pur dianzi è tesa, scorrea la vista scernere, prode remote invan. Tal su quell'alma il cumulo delle memorie scese. Ah, quante volte ai posteri narrar se stesso imprese, e sulle eterne pagine cadde la stanca man. Oh, quante volte al tacito morir di un giorno inerme, chinati rai fulminei, le braccia al sen conserte stette, e dei dì che furono l'assalse il sovvenir. E ripensò le mobili tende, e percossi i valli, e lampo dei manipoli, e l'onda dei cavalli, e il concitato imperio, e il celebre ubbidir. Ahi, forse a tanto strazio cadde lo spirito anelo e disperò, ma valida venne una man dal cielo, e in più spirabile aree pietosa il trasportò. E l'avviò pei floridi sentier della speranza, ai campi eterni, al premio che i desideri avanza, dov'è silenzio e tenebre la gloria che passò. Bella, immortale, benefica, fede ai trionfi avvezza, scrivi ancor questo, allegrati, che più superba altezza al disonor del Golgotha giammai non si chinò. Tu, dalle stanche ceneri, sperdi ogni ria parola, il Dio che atterra e suscita, che affanna e che consola sulla deserta coltrice, accanto a lui posò.